Ingegner Materazzi, un'istituzione per me un punto di riferimento da quando sono nato, perché io sono nato nell'87 con la sua F40. Non mi dica che è nato nel mese di luglio dell'80. Ottobre. Ah, è nato un po' dopo. Sì, quest'anno sono 30 anni praticamente dalla presentazione dell'F40. Sono andato per i 25 anni, adesso mi hanno invitato perché Ferrari ufficialmente no, la Ferrari no, non mi invita. Anzi, non vuole che io vada a queste premiazioni. Vabbè, comunque. E una sera mi chiama Ferrari e mi dice: senta, ingegnere, prima c'era stato già un altro episodio, cioè una sera io vado da Ferrari, lavorava al reparto corse, mi fa vedere una cartella, mi dà un foglio di carta e dice: vogliono fare un motore in produzione col turbo, un 3 litri con 330 cavalli. Ma ho detto: ingegnere, ma questo qui di cavalli ne deve dare almeno 400. Ma lui, senza perdere: vabbè, lo faccia lei. Dico: no, ma io sono impegnato. No, lei mi faccia lo studio di sera, poi le do. Di fatto è nato un terzo ufficio tecnico, c'era l'ufficio tecnico delle macchine da corsa, l'ufficio tecnico delle macchine di serie, e io in una stanza ho disegnato il motore del GTO, poi sono venuti dei disegnatori e hanno tirato fuori tutti i particolari per fare questo motore. Poi le vendite stavano andando giù, io ho tutti i diagrammi, poi gliele mostro. Ferrari mi chiama e dice: senta, visto che lei ha fatto il motore, si vada a fare anche la macchina. Dice: mi serve uno che vada a prendere in mano il discorso delle vetture di serie, perché li stiamo precipitando in un baratro, in quanto le prestazioni di questa macchina, delle nostre macchine, usava questo termine, si sono esageratamente imborghesite. Perché cosa era successo? Era venuto il suo amico Pietrino Barilla e gli aveva detto che il figlio, poi mi ha chiamato, il figlio con un M3 BMW stava davanti a un 308. Ferrari mi ha chiamato, dice: sento un po' cosa dice il mio amico qua. E dico: ma quanto costa questa BMW? Dico: costa la metà della nostra. È possibile che... E dico: sì, è possibile che va così forte, perché purtroppo le nostre macchine, io nel libro lo spiego tutta la sequela delle cose, e così sono passato a dirigere l'ufficio tecnico della produzione. Sono partito col GTO, che è stata una macchina che ha avuto un certo successo, però poi io mi vedevo tutte le sere con Ferrari. Mi ha fatto fare il motore della Lancia da corsa, l'LC2, perché dice: visto che lei ha in mano, faccia pure questo. Vabbè, ho detto: tanto, uno in più, uno in meno. E allora, parlando, dico: ingegnere, ma come vogliamo andare avanti? E le macchine di serie oggi in mano ai clienti, con tutti i limiti che ci sono, noi non capiremo mai a che livello sono di sviluppo e di capacità di sopportare. E dice: lei cosa pensa? Io vorrei andare a correre. Andare a correre? Eh sì. Dico: prendiamo, adesso vogliono fare le gare sia in pista che nei rally con le vetture Gran Turismo, prendiamo il GTO e lo modifichiamo per fare... Ah, ma dice: io lì non posso mettere lingua perché è una cosa che riguarda le vetture di produzione. E gli ho detto: facciamo una cosa, invitiamo qua il mio amico direttore generale, che era stato con me già alla Lancia, Eugenio Alzati. Allora mi disse: se vuoi studiare una macchina nuova la fai il sabato mattina, perché gli altri giorni i ragazzi devono disegnare il 328, il 308 4 valvole. Dice: non posso distrarre. Allora disse ai ragazzi dell'ufficio tecnico: dice: guardate, qua c'è il momento di fare, però dovete venire il sabato mattina alle 8, erano tutti lì pronti a partire, e l'abbiamo disegnata la macchina GTO Evoluzione. Se non che dovevano fare la carrozzeria, avevano dato in carica alla Pininfarina. Un giorno Alzati mi dice: vai a Torino perché provano il GTO Evoluzione in galleria. Vado lì, avevano fatto una macchina bellissima, ma dal punto di vista aerodinamico era un disastro, perché avevo un GX elevatissimo. Il martedì c'era riunione e Alzati mi chiede: sei andato? Dico: sì, però dico, se facciamo quella macchina lì, andiamo a correre alle Mans, noi facciamo 23 ore, abbiamo finito. Allora c'era la benzina contingentata alle Mans. Abbiamo finito la benzina e gli altri continuano a correre. Ah, tu sei sempre il solito criticone. Allora mi ha detto: falla tu. C'era il signore che faceva il verbale, lì gli ho detto: metta a verbale che io sono autorizzato a disegnare la macchina. E così disegnai No, ma io l'ho detto così. No, adesso, voce dal seno fuggita, chiamai Meschiare, metta a verbale che la macchina... E così fece anche la carrozzeria, disegnai la carrozzeria, che poi non l'abbiamo provata alla Pininfarina,
L'abbiamo provata alla Fiat, dava 0,29 di CX, era uno dei migliori CX che c'erano all'epoca. E poi hanno preso quella lì di base per fare l'F40, perché con qualche piccolo intervento è diventata poi l'F40. L'F40 che è nata in una maniera molto strana, perché a un certo momento cosa è successo? Che il GTO Evoluzione aveva una cilindrata che moltiplicato 1,4, che era il coefficiente che si adottava allora tra gli aspirati e i turbo, dava 4 litri. Quindi, siccome avevano modificato il coefficiente dopo che si era ammazzato Attilio Bettega e Toivonen, l'avevano portata a 1,7, praticamente il GTO si trovava un po' fuori regolamento, come il Porsche 959, è successo anche a loro la stessa cosa. Allora di quella macchina era rimasta lì. Ne avevano ordinato i clienti appassionati, ne avevano ordinato. Se non che tutti quelli che io gli avevo montato il motore, perché avevo fatto 2 motori per quella macchina, uno si chiamava CK e uno CR, uno per i rally e uno per la pista. Gli avevo montato quella lì da pista che dava 650 cavalli, tutti quelli che provavano quella macchina erano entusiasti, perché allora queste notizie erano arrivate a Ferrari, lui ha dato incarico a uno dei più vecchi collaudatori della Ferrari, fatti dare quella macchina e valla a provare. Questo torna, prima di andare, viene da me e mi dice: ingegnere, ma lei vuole ammazzare quella macchina? Ma è impazzito, quella era bella, era una delle migliori macchine. Allora io ho detto: senta, adesso non vado a dirle queste cose al vecchio, perché sennò quello, dopo un quarto d'ora, venga qui. E mi dice: senta un po', e lei la vuole ammazzare? Dice: vedo un po' di farne una versione stradale di questa macchina. Dico: ingegnere, ma no, io le do una settimana di tempo, lei ci metta un po' di impegno, vedo un po'. E poi io il 10 giugno, mi ricordo che sono andato da lui e gli ho detto: vabbè, partiamo a farlo, adesso vediamo quello che succede. Però lui mi disse anche: però non ci metta tanto tempo, perché io sono avanti negli anni, la vorrei vedere sta macchina. Ho detto: ingegnere, mi deve dare il tempo necessario, qua manca una cosa, dopo glielo dico, mi deve dare il tempo per poterla studiare per bene. Gli dico: questa è una macchina impegnativa. Vabbè, Ferrari mi dice: vabbè, sì, direi che è compatibile un po' con tutte le cose. Il mese di aprile o maggio arriva Ghidella e viene da me e dice: ma lei questa macchina nuova dove la... dico: a Francoforte. No, scherza. No, io non voglio storie. Lì presentiamo la 164, se lei arriva con una macchina così, l'Alfa non la guarda nessuno. Dico: ma non lo deve dire a me. Dico: andiamo da Ferrari. Ghidella gli fa presente questa sua esigenza. Ferrari dice: comunque, dico: ingegnere, la presentiamo a ottobre. No, cosa ottobre? No, lei vede un po' di fare. Dice: lei quando? Dico: ingegnere, siamo a marzo, siamo a maggio, come faccio io? No, lei deve vedere di presentarla prima delle ferie, dobbiamo presentarla prima. No, non prendo troppo tempo. E allora, lavorando il sabato, la domenica o 1° maggio, siamo riusciti a presentarla poi il 21 di luglio. E poi io ho lavorato un anno, questa macchina qui è stata fatta da solo, perché io quando ho chiesto a Ferrari che avrei accettato di fare questa macchina, Ferrari mi dice: vabbè, dice, per i suoi, dice, si scelga lei i collaboratori. Dico: certo che me li scelgo io conosco i ragazzi, so esattamente a chi deve fare cosa, perché non voglio... Dice: poi cos'altro vuole? Dice: non voglio gente tra i piedi. Allora lui scrisse sull'agenda: Materazzi, non rompi i coglioni. Dice: se qualcuno si mette in mezzo, venga qui e mi dica di aprire l'agenda al 10 di giugno. Allora, però non c'è mai, perché lui aveva avvertito tutti che la macchina la facevo da solo, perché facevo la carrozzeria a Padova, il telaio a Modena, l'altro pezzo a Reggio Emilia, quindi giravo come una trottola in giro. Il motore lo facevo a Maranello, quindi seguivo sala prova, una cosa e l'altra. Comunque siamo riusciti a presentarla il 21 di luglio. Il giorno dopo io ho annunciato 400 vetture, sono arrivati oltre 900 fax che prenotavano la vettura.
Il direttore commerciale scende con questo fascicolo di roba, dice: ha comprato un bel casino con questa macchina lei. Dice: guardi qua, la gente che... ho detto: io non lo so. Ferrari ci disse: allora, se tra questi ci sono quelli che hanno preso il GTO, gli dovremmo dare anche questa, perché questa è l'evoluzione del GTO, quindi rispetto di diritto. Poi gli altri sceglieremo i clienti più assidui, la gente e gli daremo le altre 130 che... Il giorno che abbiamo presentato l'F40 lui era fuori dai panni perché aveva avuto dei giudizi, tutti quelli che avevano letto la cartella stampa, che avevano guardato la macchina, era particolare. Poi quando ha visto il GTO invece si era fatto portare in pista, ha visto il motore, ha guardato tutto, poi mi ha telefonato, dice: ingegnere, mi devo complimentare perché finalmente ho visto una disposizione ordinata dei vari organi. Dice: questo dimostra che lei ha le idee molto chiare. E io gli ho fatto capire che prima c'erano i motori trasversali, quindi non erano longitudinali è tutto simmetrico, quindi è molto bello anche da vedere un motore. Con i motori trasversali lei vede una cosa e non ne vede un'altra, quindi dico: ingegnere, ma molto... Perché poi quel cambio lì, io ho fatto il motore turbo, da subito ho detto: io lo voglio longitudinale, ma bisogna fare un cambio. Dico: vabbè, io adesso interpello la ZF. La ZF mi risponde che loro avevano un cambio che però era capace di sopportare 40 kg di coppia. Dico: ma io ne ho 50. Dice: allora ingegnere, facciamo una cosa, allestiamo una macchina col suo motore, col nostro cambio, lei viene al Nürburgring, facciamo 5-6 mila chilometri, dopo esaminiamo il cambio e vediamo se è il caso di utilizzarlo su questa macchina. E dico: vabbè, ma se lo utilizza e lei dice che non lo può utilizzare, dice se lo deve fare lei, allora dico: si tenga il suo cambio, me lo faccio io. E sono partito poi a fare il cambio, che è stato il cambio che abbiamo usato sul GTO. Poi avevo fatto quello per il GTO Evoluzione con il cambio con gli innesti frontali, quelli da corsa, e poi l'avevo messo come optional per l'F40 da corsa, assieme con gli ASACAM, con i turbo. Gliel'ho detto, l'F40 è stata una cosa con la quale io mi sono impegnato allo spasimo, perché fare una macchina così, difatti questo meccanico di un paesino vicino tra Modena e Reggio Emilia, che adesso è il responsabile del rifacimento di tutte le vecchie Bugatti, perché lui lavora, difatti lavora per la Volkswagen, che gli mandano le Bugatti da rifare per i musei e cose. E lei mi diceva, io sono tanti anni, non ho mai conosciuto uno che avesse fatto la macchina dalla targa davanti a quella di dietro, tutta lui, senza interpellare nessun altro, perché dice: adesso mi dicono che per fare una Ferrari si mettono 40 persone. E difatti io noto delle disomogeneità nel prodotto impressionante, però non ne posso parlare perché la gente pensa che io abbia forse invidia, forse... Per me l'F40, se uno la guarda nell'assieme, guarda l'interno, guarda la carrozzeria, vede una macchina che nell'assieme ha per me questa è la prerogativa più importante, l'omogeneità del prodotto. Lì non c'è niente che non corrisponda a una funzione, ma perché allora adesso si mettono a fare le macchine. Io nel mio libro ho scritto, quando c'è da distinguere tra l'estetica e la funzione. Io ho privilegiato la funzione, perché io faccio parte di quella categoria di tecnici dell'automobile che si rifanno a quello che diceva Ferrari. Dice: uno può fare la macchina più brutta del mondo, però se vince le gare immediatamente diventa splendida. E questo è un po' il segreto. L'F40, se uno la guarda, io penso che aveva gli sportelli che si aprivano con la cordicina, l'affare di plexiglass che andava avanti e dietro e non aveva i vetri, ma la prima F40 pesava 1093 kg.
Poi hanno cominciato a criticare che si vedevano le trame del tessuto, del Kevlar. Allora i cofani che pesavano 13 kg sono diventati 18, però poi alla fine è diventata 1150, 1140. Non è che oggi macchine a quel livello pesano almeno 1600 kg, non ce ne sono meno di tanto. Allora, il peso è una di quelle cose particolarmente determinanti ai fini della prestazione di una vettura, soprattutto per le prestazioni, per quanto riguarda la tenuta di strada, per quanto riguarda il discorso dell'accelerazione. Sono tutte prerogative che alla fine fanno di una vettura un oggetto particolarmente appetibile, perché poi l'F40, io ho un signore che ne ha avuta una e se l'ha venduta e si morde le mani perché dice è stata la più grossa sciocchezza della mia vita. Però rispetto a quella che l'avevo pagata, mi avevo offerto 3 volte tanto e gliel'ho data perché mi sembrava di aver fatto un affare. Non sapevo che invece avrei potuto guadagnarci 5 volte o 6 volte tanto ad averla ancora qui. Adesso purtroppo, come dico, a fare le macchine si mettono in tanti e ognuno cerca. Difatti, io porto l'esempio dove, non so se vi ricordate la Van Dyne della Renault, che era una macchina eccezionale dal punto di vista meccanico, dal punto di vista della guidabilità. Io l'ho guidata assieme con i Michelin, quello lì che si è perso nell'oceano, che non l'hanno più trovato col suo yacht, perché ero alla pista, portano questa macchina, mi dice: ingegnere, lo vuol provare? Facciamo un giro assieme. Io facciamo un giro. La macchina eccezionale. Se uno la guardava, dal punto di vista estetico, era una cosa orribile. Difatti, quella macchina ha fatto fallire la Matra. Almeno l'F40, uno l'ha guardato, l'ingegnere aeronautico dice: questa è la quintessenza delle prese NACA. Perché la gente non sa che adesso io ho guardato la 4,88, gli hanno fatto un buco e li fanno entrare l'aria. E no, amici belli, non è così che si fanno. Io almeno l'F40 che poi riproduce esattamente le prese d'aria che c'erano sul GTO Evoluzione, perché non hanno cambiato niente da quello. Adesso va su internet e trova sul sito americano delle prese NACA l'esempio lampante di quelle prese, c'è l'F14 e l'F40, perché dice questo è lo specchio, perché la gente non conosce la funzionalità di quelle cose lì. Quelle affari lì aspirano lo strato limite, quelle che servono a migliorare tutta l'efficienza aerodinamica della carrozzeria. Però adesso dicono: no, ma quella è una macchina fatta così, fatta così. Vabbè, comunque lasciamo perdere. Comunque, la macchina, io so che chi l'ha avuta e chi ce l'ha se la tiene molto cara, perché indipendentemente da tutto è una macchina che ha le sue prerogative. E come dico, per me la prerogativa più importante è l'omogeneità, l'assieme di tutta la macchina, che si vede che l'ha pensata la mente sola e l'ha pensata con un criterio rivolto a fare una macchina che avesse certe caratteristiche. E così le auto dovevano essere 400, poi sono diventate. Però cosa è successo? Che Ferrari mi disse: quando torna dopo le ferie, perché abbiamo presentato la macchina credo il giovedì, il venerdì sera sono partito, me ne sono venuto qua, poi sono andato da mia madre. Ferrari mi disse: quando torna, poi lei prende la direzione tecnica di tutta la Ferrari e vengo io a presentarla a tutti i collaboratori in maniera che facciamo una presentazione ufficiale. Io torno dalle ferie e trovo che quello che doveva essere il mio posto c'era arrivato un altro. Era quello che io ho definito, era uno che veniva dalla Trattori Carraro, mi pare. Tant'è che quando poi ho rilasciato lei ha mai visto quell'intervista che avevo fatto a Rombo, a Sabatini? Quando gli dice: ma lei perché? Dice: senti, io adesso devo far capire alla gente che non è addentro alle cose automobilistiche cosa è successo. Lei immagina un ospedale dove c'è un chirurgo bravo che opera tutto. Un bel giorno lo sostituiscono, dice: no, tu ti metti da parte, e arriva un nuovo chirurgo, che però stranamente è un veterinario. Allora, dice: io non ho accettato, perché poi questo signore della Fiat dice: no, questo lei gli fa da spalla. Dico: no, faccio da spalla.
immediatamente ho fatto la lettera di dimissioni e l'ho presentata. Ferrari ha fatto il possibile per trattenermi, però io avevo preso le mie decisioni, me ne sono andato. E questo signore è quello che ha fatto il 348, che Forghieri ha detto che è il peggior progetto che sia stato realizzato in Ferrari, che ha riempito i piazzali della fabbrica di macchine perché nessuno la voleva, era una macchina pericolosa. E naturalmente per poter tenere in piedi la fabbrica cosa hanno fatto? Testarossa e F40, che l'hanno fatto a sproposito. E nonostante questo l'F40 vale quello che vale. Però cos'è successo? Che siccome all'epoca si parlava di dover fare un motore turbo per le moto da Gran Premio, la Honda aveva lanciato un'idea di fare un motore turbo, per non farmi andare a lavorare con le macchine, credo che abbiano parlato con Claudio Castiglione per farmi andare alla Cagiva, e sono andato alla Cagiva. Però io avevo fatto il motore, però poi è morto quel progetto, e poi sono rimasto lì per fare un altro motore, 2 tempi. E poi sono tornato perché io ero stato per un periodo, lavoravo sia alla Bugatti che alla Cagiva. Facevo 3 giorni a Modena e 2 o 3 giorni a Varese. Però è così, e quindi mi ci sono trovato, e adesso purtroppo con problemi di salute faccio fatica a muovermi di qua. Avevo la compagnia dei libri, adesso l'ho dovuto un po' trascurare perché, come dico, adesso la cosa peggiore che comporta questo tipo di malattie è il fatto che uno non è più padrone del proprio tempo. Oh, 25-26 anni fa mamma mia. ho fatto un giro, l'ho trovata divertente, però ho detto io preferisco il GTO Evoluzione, avevo 650 cavalli. Bella Ferrari, mai costruita. Questo regolo qui è storico. Questo qui viene dall'ingegner di Virgilio, il progettista dell'Aurelia. Quando è andato in pensione ha detto: sento un po', mio figlio gioca con quei cazzetti, perché faceva l'elettronico, giocava, dice, è un passaggio di consegne da un vecchio a un nuovo progettista di motori, e me l'ha portata. Era il progettista dell'Aurelia. Il primo 6 cilindri a boom. È un tipo simpaticissimo di Virgilio. Allora quando vado lì, ti posso chiamare, ingegnere, la posso chiamare Nicolino? Ma dico,